Wow! Che cos'è? Wow! Wow! No. Dopo! Sta piangendo, si ate! Cos'è? Per stirare i capelli! Termoprotettore, mami! Vediamo! È per capelli! È il cappello point! No! Vediamo. Vediamo. Che cos'è? Wow! C'è una sorpresa! Sorpresa dentro? Pesce o pollo? Ah no. Grazie mami, grazie E daddy. devo io. Vai! Iiyak na yan! Iiyak na yan!